Stai preparato e dai aia, aia, ti stai facendo malissimo, aia mi stai intrapando Adesso non mangiamo su per quattro Non faccio toglierti che stai scoppiando Batti se è uscita dalla mia testa questa idea Grazie, stai sempre meglio Ti figo a farla così Guardate se sei brutto io ti mollo Guardate se sta bene per il non si è accolato non si è accolato non si è accolato non si è accolato